Sembra una cosa impossibile, in questa ripida riabilitazione, scarnificazione del mio cuore messo in successione, metti in successione, metti che esce il nome, metti che non smanometti ma non è tigli a timone, a volte passa il contatto che ho con l'esterno e spesso e volentieri ciò che provo non lo esterno lo tengo dentro fino a quando non marcisce, lo tengo dentro perché lo chiedi si grigisce i gelostrisci a me mi sembrano un barra in carreggiata, non so stare qui di bella che poi spazzo se mi fumo troppe tante, cervello in pante, si torna con il culo a terra di nuovo a destra un quotidiano che mi inogora e di nuovo questa presa bene, presa male sciopera senza provviso, senza se, senza massa, da te mi sento perso, chi da se mi passerà a a a a a a a a a